il cielo stavolta è un po' viola più che rosa. Io non riesco a capire, ma cos'è che succede? Guardate, da là esce dal camino il fumo e per via del cielo sembra rosa anche il fumo. Ma che roba, una roba incomprensibile. Ma perché sto fatto? Oh, però là in fondo no. Là di no, come l'altra volta, uguale. E lì sì. Ma cosa c'è di là che fa arrivare il cielo rosa di sera? Un po' violetto, un po' meno rosa dell'altra volta, però è sempre su quei toni lì. Non riesco a comprendere. Qualcuno ne capisce qualcosa? Boh, mistero.